Ciao ragazzi, buonasera, ciao piccoli Non lo so, non ti so dire Dani, a volte arrivano, a volte non arrivano Dipende Grazie per i like ragazzi Ciao Paola Ciao Paola Ciao Aniki Carriva noire da ori Ciao Grazie, Mary. Ciao, Rosa. Grazie, Sara. Grazie, Sara. Grazie, Sara. Ciao, Rosa. Grazie, Daniela. Ciao, Rosa. Come stai? Ciao, Simba. Ciao, Luana. Ciao, Jacopo. Ciao, Luana. Ciao, Luana. Ciao, Luana. Grazie. Grazie. Ciao, Luana. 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 Grazie, Luana. Grazie, Zora, Luana. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao, Luana. Ciao, Luana. Abbastanza bene. Ho avvenuto un po' di tosse. Forse perché devo andare a perdere un minuto prima. vado a bere adesso così poi torno solito bevo qualche coggio d'acqua che va con la secca e torno un attimo ok ecco qua ciao del vino mio vado a que lo vio no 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 la vita con te iso la line ciao a tutti Ciao, Orsans, grazie. Grazie a tutti. E' qua tutto il rumore oggi, eh. Ciao, My Girl. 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 Grazie. Ciao, My Girl. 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 , My Girl. Ciao, My Girl. Ciao, My Girl. Ciao, My Girl. Ciao, My Girl. , My Girl. Ciao, My Girl. , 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 My Girl.